Dammi 5 per la mia cooperativa Dai Gigi, batti 5, vai! Ciao, sono Renzo, mi davresti 5 per la gioia in cooperativa? Ciao, dammi 5 per la mia cooperativa Ciao, dammi 5 per la mia cooperativa Dammi 5 per la mia cooperativa Per la mia cooperativa, dammi 5 Bella, fratello Ciao, sono Viola, dammi 5 per la mia cooperativa Per la mia cooperativa, anche tu, dammi 5 Ciao, dammi 6 per la mia cooperativa Ciao, dammi 5 per la mia cooperativa